Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Lord Byron, Passa radiosa come la notte terza. Prima però iscriviti al canale e seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, nonché iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E vediamo la poesia, vediamo la poesia di Lord Byron, Passa radiosa come la notte terza. Passa radiosa come la notte terza dai cieli stellati, il meglio del buio e del fulgore si incontra nei suoi occhi addolciti, a quella tenera luce che il cielo nega allo sforzo del giorno. Un'ombra in più, un raggio in meno avrebbero in parte guastato la grazia senza nome, che si posa sui capelli neri o illumina il volto con dolcezza, dove limpidi pensieri svelano pure preziosa dimora, su quella guancia, sopra, quella fronte serena. Sorrisi e colori parlano di pacifici giorni, di un intelletto in armonia con tutto, di un cuore che ama innocente. Anche questa poesia molto bella di Lord Byron esprime sempre il romanticismo di questo poeta e l'unione con le forze della natura. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina di Instagram Massimo Taramasco, iscriviti al canale, iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!